Ciao ragazzi qui Gabi e bentornati su Brawl Stars, questo gioco mi sta piacendo troppo, mi state aiutando molto ad impararlo Adesso ragazzi il mio champion preferito è lui Prima di iniziare però adesso andiamo un attimo a prendere le casse enormi Abbiamo sbloccato un sacco di roba interessante Beh soldi ma non voglio Shelly Shelly non la uso Vabbè ce ne abbiamo tante comunque di casse che possiamo prendere Arriveremo al nostro cagnaccio Arriveremo a Ringio Ronin Prima o poi Prima o poi Aspetta ma qua posso sbloccare i nuovi Un brawler Ok Un brawler l'ho sbloccato Bull Quel fucile a pompa Proprio un bull Ok poi lo sceglierò questo Per adesso comunque andiamo avanti con Colt Che è il brawler che sto usando più in questo momento Sono molto bravo secondo me Cioè sono abbastanza decente con questo Ok tutti contro tutti intanto Iniziamo la partita tutti contro tutti che vi mostro quanto sono migliorato con Colt Ho giocato anche partite contro gente con tante coppe Non è che adesso sto giocando solo contro gli scarsi Sono anche bravetto contro gente con le coppie più forti È solo che adesso al mio livello mi fanno incontrare magari gente un attimino più scarsa Ma non è che la gente è scarsa Sono io che sono troppo forte All'antana di mamma mia viziata Ti sparo tutta Con Colt è proprio la massacra Guardala Disintegra È troppo forte È troppo lamer sto coso Con due pistole Non una Due pistole da cowboy che vado in giro E comando Secondo me c'è qualcuno in mezzo alle piante Perché non è possibile che ci sia tutto sto ben del cielo Gratuito qua Non lo sa la Rick Per me è una trappola Eccolo qua Eccolo qua Vieni qua Infame Sì Ho vinto Mamma mia ho rischiato Ho rischiato Ma gli ho fatto il sede rontolo Dieci coppe Colt il migliore Cioè con Colt veramente è lamerissimo secondo me Colt è veramente lamerissimo Brawl pass Sbloccato una nuova casta enorme Apriti 71 Beryl Rosa Vabbè Bombardino Che sono tutti i nabbi Dov'è Colt Ok qua c'è una raffa gemmes alla giochi di cristallo Ci sono nuovi eventi Proviamone uno nuovo Dai Tanto con Colt sono sicuro di far bene Ok Tre contro te Arraffa gemmes Una nuova mappa Qua io sto indietro Abbastanza indifesa Manda avanti gli altri Indato ammazziamo subito questo Sparato C'è un altro Colt qua Mannaggia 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 Si sta provando Vieni fuori signor Colt Bravo Aratevelo Benissimo Mamma mia E adesso comandiamo noi Comandiamo noi Venite qua Una HP è quella Si l'ho uccisa Dai Sono morto Porca cosa Sono arrabbiatissimo Adesso basta Mi spezzo le ossa Mi spezzo le ossa Non dovevo morire lì Perfetto Perfetto Abbiamo recuperato comunque Brava brava Massacriamoli Non si avvicina nessuno qui Dammi la tua gemma Un altro Colta Non c'è problema Eliminati tutti Ci siamo vendicati 15 secondi Easy proprio Easy Easy Provaci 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 E va bene Tutti che mi cesavano Però abbiamo vinto Ok Ok 19 gemme Ora teniamoli lontani Ok Eliminato un altro Comandiamo Bam Abbiamo comandato Stiamo comandando Stiamo comandando Si Best team EU Il miglior giocatore Gabby Non piangete Sciocchi A questo punto Posso farle tutte Mi faccio anche una partita A calcio Mi faccio anche una partita A football Vi aspetto tutti Vi aspetto tutti Nella mia porta Trovateci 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 Infami Ok ok Quella palla è mia La palla è mia La palla è mia La palla è mia Let's go No l'ho passata Sono scemo Non pensavo che la passavo Con quel tasto Vabbè La riprendo La riprendo Era un passaggio Solo per trollarvi tutti Aspetta che faccio il gol Aspetta che faccio il gol Si No Mamma mia Ha fatto un palo assurdo Ha fatto un palo assurdo Ok Non l'ho fatta fuori Bene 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 Vai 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 Dobbiamo far fuori il portiere Dobbiamo fare fuori il portiere Questo è il gol Questo è il gol Questo è il gol Tira la Brawler League It's my jam Oh cacchio Oh cacchio 1-1 Ok qua c'è l'uno No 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 Bene ucciso Mamma mia quello se faceva gol Mi metto davanti ora Mi metto davanti Bravo parata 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 Devi morire infame Va bene Stai pure nel nostro side Noi andiamo a farti gol adesso Noi andiamo a farti gol Si Wow Mucha dores Mucha dolores Mucho gol E chi è il migliore E chi è il migliore Sempre io Non c'è partita che non posso vincere Oh mi hanno invitato un GX Ananas Va bene signor GX Ananas Adesso andiamo a fare le partite Con i pro gamer 522 coppe Non me ne frega niente 522 coppe Sono easy per noi due Vediamo cosa mi scrive Il nostro amico Oh signore Sto registrando Che Che riami Con 500 coppe lui Io con poche coppe Ma adesso dobbiamo fargli vedere Che siamo i più forti Mamma mia io sempre con colt Perché oggi è la giornata di colt Poi lo cambiamo Per l'ultima partita lo cambiamo Provo quello nuovo Ma ora voglio colt Ok Perfetto Già preso un po' di energia Vai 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 Ti faccio un saluto Time for trouble Time for trouble Let's go signor Ananas Let's go Facciamo fuori stina bibi Venite qui Venite dall'altra parte delle cose Guarda quello Un HP morto Bravo Wow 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 Mi fanno un sacco di male Mi fanno un sacco di male Io rimango dietro Ananas Ananas tu tira i regali di Natale Io ti copro alle spalle Sono il tuo pistolero preferito Ok molto concentrati Vi aspetto Vi aspetto tutti Ok E vabbè Ci ha ucciso in un colpo Quello Covid Che ti aspetti dal Covid Prima giocavo Non giocavo per impegnarmi Questa mi concentro Questa mi concentro Ok Perfetto Intanto dobbiamo farmare punti Questo dobbiamo fare Farmiamo punti Vai Spara quella Bravo Bravo Ecco due due Ok Oh Ok Facciamo fuori quella Fatta fuori Facciamo fuori il suo amico Benissimo Un team disintegrato Dal best duo Ok morto uno Morto un'altra Morta un'altra Bravi Un altro team fatto fuori Siamo dei provoloni Mamma mia che concentrazione Stiamo attenti Non c'è nessuno qui Solo due quadre Siamo in finale Siamo in finale Siamo in finale Siamo in finale Mamma mia Mamma mia Vai puscialo Bravo Abbiamo vinto Gli abbiamo aspettati Come farà bene Ronaldo Grandi Number one My friend Faccio l'ultima Con questo brawler Poi che lo cambiamo Ok Ogni squadra per sé Chi fa da sé Fa per tre Peppere Peppere No Hai pusciato troppo Hai pusciato troppo Stiamo attenti Alla regginetta Degli infami Sì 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 Provaci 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 Provateci Eh Ti piacerebbe Ti piacerebbe Infame Commessa debole Bella Bella Bravi Ora Ora ti caghi Ora ti caghi Addosso Ora Ora lo ammazziamo Ammazzalo Sì Ed è spawnata L'altra Non ci credo Ok ok Stiamo dentro La sua zona Di cura Eh Provaci Reginetta Dell'infame Sparata Didi Vladimir Ma che giocata Abbiamo fatto Lei Ma che giocata Abbiamo fatto Ma quanto Brawl Stars Sono Vai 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 Che li chiudiamo Li chiudiamo Li chiudiamo Ok occhio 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 fuori sopra Ok Ho fatto fuori Il vecchietto Ho fatto fuori Il vecchietto Dobbiamo pushare L'ultima Dobbiamo pushare L'ultima Eh Dobbiamo farlo Mamma mia No E che attacco ha fatto Dai Pushala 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 Bravo Bravo Grande Sei il mio preferito Let's go We are so strong Gabibus Devo crearmi un clan Quindi aspettate Che devo creare un club Posso crearlo Crea club Ecco Gabibbi Descrizione Best Gabbiani In the world Trofei necessari Dovete avere almeno 600 coppe Che non ce le ho manco io La stellina d'oro Il nostro emblema sarà per adesso Creato Ho creato il club dei Gabibbi Signore Potete entrare Adatto ogni età Dai facciamo un'altra partita assieme Facciamo una raffagemme Questa volta cambio champion Devo cambiare brawler Prendiamo il brawler nuovo Prendiamo Shelly Shelly non la uso quasi mai Tanto è super migliorata Prendiamo lei E poi faccio una partita Con l'ultimo brawler Che abbiamo sbloccato Non so molto giocare bene Con Shelly Ma dai ci proviamo Ok ok Dai siamo Shelly Siamo pro Siamo pro Ora mi nascondo Con Shelly bisogna camperarne I cespugli secondo me Ok siamo qua dentro Stiamo qua dentro Ora mi butto qua Ok Non messo debole uno Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Bene Perfetto Perfetto Ho rischiato perché Veramente Fanno malissimo Alcuni champion Nemici Ma come fa a farsi Tutti quello Ma come fanno a farsi Tutti Ma Shelly fa veramente Schifo Cioè io non so giocare Con Shelly Eh ce l'hanno fatta Niente Shelly a nab Colte è lamerissimo Questi champion Fanno schifo Cioè adesso veramente Ragazzi non lo so Io ho preso Sto bullazzo Secondo me fa schifo Perché in sto gioco Tutti quelli che hanno il pompa Fanno schifo Non so per quale ragione Guardali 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 Cioè io come cavolo faccio Ok Ok Dai venite Venite Dai pushate Vai Mamma mia Vi sfondo Vi sfondo Vi sfondo Dai dai Prendi le robe Prendile tu Dai ragazzi State vivi State vivi Mamma mia Ci stanno massacrando Ragazzi Questo champion Veramente non pensavo Che fosse così orribile Bravo Bravo Bravi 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 Usciamolo Bam Ok Bam Ok Mi son fatto una doppia Ok no Non fa più schifo È pro È pro Mamma mia Mamma mia Abbiamo conquistato tutto Abbiamo conquistato tutto Ora mi metto nelle piante Gli aspetto E poi uso la mia ulti Vai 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 Mamma mia La charger Ti spacco in due Mamma Non so come son morto Ma comunque abbiamo vinto No ragazzi A parte colta A me Gli altri champion Non Fanno schifo No è inutile che ti vanno Ho fatto una bella doppia Ma per il resto ragazzi Il mio main Sarà sempre colta D'ora in poi A meno che non trovo Un altro champion più forte Con colta si vince Dai L'ultimo game di oggi Dimostriamo di essere Pro voloni Dai Venite fuori Guarda i pinguini Guarda cosa cacchio tirano Si vantano Dai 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 Venite fuori Venite fuori Guarda spacchiamo un pinguino Spacchiamo un pinguino Spacchiamo un pinguino Spacchiamo un pinguino Porco cane Pinguino di erba Pinguino infame Pinguino infame Mamma mia Bene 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 dai Mamma mia Mamma mia Mamma mia Stiamo comandando Il centrocampo C'è il pinguino Che ci sta provando Ok ho fatto fuori Un altro pinguino Nabbino Dai ragazzi Dai Dai che ci puscia Non posso far niente Andiamo a farlo fuori Vai Ho fatto fuori due Ho fatto fuori due Dai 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 ragazzi Dai ragazzi Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Sto migliorando Pian pianino Sto migliorando Devo solo imparare Ad usare anche i nuovi champion Perché alcuni Non li so proprio usare Ma per adesso Ci fermiamo qua ragazzi Abbiamo anche Sbloccato una nuova cassa Concludiamo con la epic Cassa Monete Colt Perfetto Quello che volevo io Bull Dai ci sta Bene bene dai Aspetto altre cassa Aspetto altre casse Per adesso dunque Ci fermiamo qua Ragazzi vi ringrazio per la visione Lasciate un sacco di like Per nuovi episodi di Bloodstars Noi ci mettiamo Alla prossima Iscrivetevi al club